58 anni dopo il Cosenza sbanca il granillo di Reggio Calabria, a sfatare il tabù un gran gol di Mendicino. E' l'uomo derby contro la regina, il giocatore che sveglia dall'etargo anticipato i lupi silani regalando la prima gioia a mister Piero Braia. E' il primo successo dell'anno per i silani che spezzano così la lunga striscia di risultati utili di fila inanellata dalla formazione dello stretto. Torna al successo anche il Catanzaro che al Ceravolo regola l'Akragas che ha il merito di non arrendersi mai seppur il match le Aquili giallorosse lo avessero incanalato nel verso giusto praticamente subito dopo l'1-2 micidiale firmato Letizia e Riggio. Nel secondo tempo anche il terzo gol di casa con Kunzi che si conferma goliadorra chiamata. Entra in campo a partita in corso e segna ancora una volta. Nel mezzo il timbro di Sepe che al 35esimo aveva provato a riaprire il match che regala i tre punti all'US ma consegna l'onore delle armi ai siciliani. Masticamaro il Rende che al domenico purificato di Fondi getta alle ortiche un successo quasi in tasca. Una gara equilibrata nella prima frazione. Stabilità spezzata al 64esimo dal gol dei calabresi firmato Vivacqua. Ma quando il Rende assaporava già il gusto dei tre punti arriva la beffa al minuto 83 con il pareggio del Fondi siglato da Mastropietro. Negli ultimissimi minuti di gara due chance per i calabresi ma il triplice fischio è 1 a 1. Davibo Valencia per la Cineus 24.